Facciamo partire, forza! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Regaliamo coriandoli al pubblico! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Ciao! Grazie a tutti! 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 Vi salutiamo ancora con un filo di orte. Vi salutiamo ancora con un filo di orte.